Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video delle murder Yeeeeh Questo server è laggoso E io lo butto al culo a lui Ecco Non manco se ne accorgi Hai capito? No, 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 me ne accorgi Aspettate, ora via E' tutto male, lo sente? Guardiamo che oggi non sono più la panchina Ma sono diventato un membro titolare della squadra Solo perché mancano Signor allenatore, voglio una sostituzione E' il l'unico panchina che abbiamo Che dovremmo fa? Eh, pigliamo lo studizio, si chiama Taco Taco Io prendo Talon Vai, vai E' più bello Alla, andiamo, dai Andiamo, andiamo, Talon Ok, ok Vai, vai, vai Oggi non lo dico, non sono io, va bene Perché mi stai fai fai Eh, no, stiamo a Office per soccorso adesso Che palle Questa non è un problema Office Office siamo bravi noi Sappiamo le zone Ecco, hai visto come siamo bravi? Neanche iniziata Mamma mia, che bellissima partita Sono così bravo che lo vedo L'assassino lo uccido Stiamo dentro Uno su mille ce la fa E quello è proprio l'assassino Oddio, bella domanda In realtà più che altro sai cos'è il problema E' che Quando si è assassino qua, soprattutto Ti vedono, poi tutti al centro Tutti i ritardati vanno tutti al centro Quindi sta mappa sovratutto Tutti i ritardati vanno tutti al centro Cioè posso aiutarti questa cosa di andare al centro Tu dici, vabbè, ti salvi, era il centro E' perché stai mezzo alla mischia E' meno facile che si ammazzano Dipende, eh, non sempre così Se stai sul tetto nato me ce mori Eh, Ulisse, quella si chiama culo Oh! E invece no Sentito un colpo rimane Una gemmina Eh, me sai che forse L'assassino lo vedo e mi ha tirato la spada Si chiamava Ma sta sopra, vè? No, Arugiana, no, sta sotto Come sotto? Lo sta? Mi sta inseguendo Ma non me ne vado allora Ucciso Pezzo di merda È lui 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 Ok, ok Siamo dentro Siamo dentro Che sta forza Ulisse ci rimuore, sono sicuro Quante volte lo dici? Cioè questa cosa la dici molto spesso Ti possiamo andare Sì, siamo dentro Ulisse, infame Per te è solo un salame Uno Ho sentito Colpo Oh Una zocco, l'hanno ammazzato La colle Oh Aspetta, che è questa qua? È quella, sì, sì, è quella, è quella È quella No, aspetta No Che è questa? No, non è questa De Vicente, so io Va cagare, mordi Sei strizzato, eh Sì, perché sparano a tutti E sparano a vista E sono stupidi perché poi dopo un gioco Non giocano di strategia, capisci? Non vedono dove sta l'assassino Guarda, si ammazzano pure tra deloro Tra i pistoleri Ora i stupidi Sono scemi, sì Oh Ma per chi? Ma dai, stanno uccidendo tra l'uovo Stanno uccidendo L'assassino sta qua tranquillo Vaffanculo Vaffanculo, eh Mo' ho uccido niger Ha rotto il cazzo Ammazzano tutti Si è nascosto l'assassino Si è nascosto l'assassino questa volta L'assassino che si è nascosto Ah no, ha cambiato Ha cambiato coso, eh Ecco, ecco, infatti Ho sentito una pistola Io non vedo Tu non vedi? Occhiali Oh, sono super vissuto a random Hanno ucciso, sì, hanno ucciso Sì, hanno ucciso l'infame Che mi ha ammazzato pure a me Goto Ecco, ci sta bene Ok, siamo entrati Uno su mille ce la fa Si inizia pure bene Si inizia E quello è solo l'assassino E lo piglia al culo Fino al mattino Dio santo Mi ha appena fottuto uno C'è un tizio si chiama Sasuke Che mi sta inseguendo Mi stanno inseguendo E mi hanno ucciso, porca miseria Mi hanno ucciso Eh, sì, hanno ucciso questo a Sky L'hanno pure visto chi è Oh, ho l'ho visto Sta qua, sta qua Dico subito il nome Ma lo vedo che si dico il nome Diamoglio, lo sta Vediamo adesso chi muore Ok, uno ci sono innocenti Basta perché uccidono gli innocenti Eh, perché hanno paure Si cagano sotto Come stavano forse l'assassino Beh, sì, più o meno Il problema è che adesso l'assassino fa la kill Aspetta, aspetta, aspetta Adesso l'assassino fa la kill No, non è lui Merda, scusa Una spada di innocenti, oh Ma era lì Colpa mia, colpa mia Ammazzare l'innocente L'assassino Alla, questo è l'assassino Il simpatico, eh Ah, lui mi incontrosisce Simpatico, ma in che senso Eh, così Ho fatto una kill Ho fatto una dubbia kill No Cazzo Eresi Merdina Ma cazzo C'era la porta E siamo di nuovo in Italia Perché abbiamo vinto Uno su mille Ce la fa Ancora lui Madonna mia Guardate Ma saremo quando Quando apre le iscrizioni Oh, ecco l'assassino Mater, mater Ah, cazzo Eh, madre, tua madre Ah Ho detto come si chiama Oh, oh, oh Morto Morto È morto tu? No È morto l'assassino Coll Ok, ok Siamo a casa nostra Tom's Fallen Perché siamo Tom's Hardware Ok Ma qui dove ci stanno Tom's Fallen Ah, è Fallen Di Tom's Fallen Indiririndiriri Se mori tu C'è sta meno gente Di cui preoccuparsi Mi dici che non sono l'assassino Eh Eh, se sei tu assassino C'è la pistola a mano Che sei tu? Che sei tu? Non so Sono madre Guarda, veramente Tu l'unica cosa che puoi avere in mano Eh, non lo lascio Niente Hanno ucciso Chi non era l'assassino Ok Mi hai visto? Ti posso dire che è brutto Oh, stanno uccidendo I innocenti Ok Ok, lui Oh Pezzo di merda Travissuti E siamo in gioco Uno su tremila ce la fa Oh, no Questa mappa Questa mappa è bruttissima Diavolo Io la chiamo così in sta puntata Uno su tremila La chiamerò Uno su mille ce la fa La chiamo Do a battuola di merda Ti posso dare un consiglio Ciao Batman Eh, lo sapevano Ah, so io Ah, state per morire Ciao Lisse Oh mio Dio Lisse? Eh? Che sei culo verde? Eh, no Ah, ok Ok, sì Come si? Ti chiami Arugian? Scusa No, siamo Littetileon Eh, stai per morire Porca merda Qua vero Oh, è questo ragazzi Questo qui È yes È yes È yes È yes È quello che dice Moore È yes È scherzo Sì È yes È yes Io lo posso prendere Poi da qua Tranquillamente Se ve levate Porca putzegna Ah, dai Ha fatto una strage Ragazzi Dai, però Porca merda Che gnubbi C'è un segreto Uccidilo Allora, me lo massacro Di botta Buttagli al culo Te lo sta chiedendo Uccidimi Te lo sta chiedendo In ginocchio Decapitalo È di last words Le tue ultime parole No, io muoio Questa è la scena più bella Dei mordare Fino adesso Sinceramente Ma che cazzo Sta succedendo Uccidilo Per Diana Oh Ma sentito Ma sono arrivato All'orgasmo Con questa scena Va bene ragazzi Avete visto Questa puntata Di morder Avete visto La scena più bella Che avete mai visto In tutte le morder Un'uccisione Con le ultime volontà Mai visto Stupendo Stupendo Va bene ragazzi Lasciate tanti pollicioni Condividete il video Iscrivete al canale Se siete nuovi E ci vediamo Una prossima puntata Anche di Ulisse Puzza Ciao Grazie per lo spam Ciao